La magia del fiore dorato guarì la regina Nacque una bambina, una bella principessa con dei meravigliosi capelli dorati Vi do un indizio, lei è Rapunzel La magia del fiore dorato guarì la regina Nacque una bambina, una bella principessa con dei meravigliosi capelli dorati Vi do un indizio, lei è Rapunzel La magia del fiore dorato guarì la regina Nacque una bambina, una bella principessa con dei meravigliosi capelli dorati Vi do un indizio, lei è Rapunzel La magia del fiore dorato guarì la regina Nacque una bambina, una bella principessa con dei meravigliosi capelli dorati Vi do un indizio, lei è Rapunzel La magia del fiore dorato guarì la regina Nacque una bambina, una bella principessa con dei meravigliosi capelli dorati Vi do un indizio, lei è Rapunzel La magia del fiore dorato guarì la regina La magia del fiore dorato guarì la regina Nacque una bambina, una bella principessa con dei meravigliosi capelli dorati Vi do un indizio, lei è Rapunzel La magia del fiore dorato guarì la regina Nacque una bambina, una bella principessa con dei meravigliosi capelli dorati Vi do un indizio, lei è Rapunzel La magia del fiore dorato guarì la regina La magia del fiore dorato guarì la regina La magia del fiore dorato guarì la regina Nacque una bambina, una bella principessa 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 con dei meravigliosi capelli dorati Con dei meravigliosi capelli dorati Vedo un indizio Lei è Rapunzel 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 Vedo un indizio Lei è Rapunzel